Oggi su Minecraft abbiamo mezzo cuore di vita, loco, e sai cosa dovremmo fare? Una cosa molto interessante Dovremo, sì, a parte quello che sicuramente moriremo, dovremo completare delle sfide in tot minuti Chi ne completerà di più, ovviamente, vincerà la sfida Sei pronto? Sei pronto? Sei carico? Uno, due, tre, boom! Ok, raccogli 32 log di spruce No, facciamo che non la facciamo questa cosa, che dici? Facciamo che giochiamo legittimamente Hai già preso roba, tu? Una cinque Madonna, io ne ho sei Ma ogni quanto c'è dalle missioni? Ah, tipo, finisce la missione e c'è da altre? Aiuto, aiuto, aiuto È bellissimo Ok, io sono a dodici Sono a dodici, sono a dodici, dodici Tu quanto sei? Tu hai finito Ah, pensavo, ti ho detto, non parla sicuramente Sto facendo un calcolo Io sto a 22, 24, 28, 30, 34 Ok, raccogli 32 lingotti di ferro What? È un po' tanto, effettivamente È tantissimo, brosco È un po' tanto Ok, allora, sai cos'è la missione di questo momento? Non morire Non morire Forse la mia missione mi do è non morire Mi dispiace No, no, allora voglio fare una cosa interessante Mi prendo un piccone di pietra E poi decido che cosa fare 32 lingotti di ferro Poi fai il piccone di legno Poi fai il piccone di pietra Esatto, esatto, bravo, esatto È così È quello che sto facendo È scemo, è scemo, è scemo, è scemo Tu come sei messo? Hai già trovato del ferro per caso? No, ma secondo te magari Ma secondo te magari Ma secondo te magari Comunque il signor Il ragazzo Severo è un po' esagerato Secondo la missione di 32 lingotti Probabilmente la facciamo che mancano 5 minuti Porca miseria Sì, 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 sì Se ci fosse una caverna Signor ragazzo Severo Lei ha proprio toppato Lei ha proprio toppato completamente Ha detto per il nostro bene Per il nostro bene Non ci sono caverne Quello è il problema Senza caverne Come facciamo? Eh non facciamo Ci sono diverse tattiche Per trovare caverne Allora facciamo così Loco abbiamo 5 secondi Per andare giù in Spectator Ti va? Ma facciamo 3, 2, 1 Vai veloce, veloce, veloce Caverna, caverna Ok però mi serve la Night Vision Mi serve la Night Vision Ragazzi tu serve la Night Vision Ti prego Bisogna una torna a tutti Bisogna una torna a tutti Ok Si è acceso Si è accesa la luce Si è accesa la luce Ok quanti ne hai adesso di lingotti? 8 8 Porca trottola Io ne ho esattamente 5 Ok 6 adesso Però ci sono i mob Loco E quello è un problema No quello è un problema enorme Come facciamo con mezzo cuore? Diamine No non ce la faremo mai Non ce la faremo mai Ah sì ce la facciamo Dai che è di te stesso Sono esattamente Sono zombie Sono esattamente A Ok E questo è il bello Beh ce ne siamo accorti Però scusaci Ragazzo server Ma abbiamo dovuto Necessariamente Utilizzare questo cheat Di andare in caverna Con la spectator Ma questo è un cheat Ma questo ma non è neanche Un cheat marci Hai ragione Perché tu ormai sei Esatto Sei già abituato a far se cose Io purtroppo Non sono abituato a far se cose Quanto sei? Sono a 15 Ne mancano 15 16 Anche a me ne mancano 15 Esattamente adesso 17 Dai veloce Ti prego Io provo delle missioni dopo però Sì esatto Perché se questa qui Gigi è già difficile Porca miseria Io se no Me ne mancano 17 Perché così tanti me ne mancano A me d'oggi me ne mancano 15 me ne mancano 15 me ne mancano 15 Ma io ne ho presi Ma scusate Se ne ho 17 No è giusto È giusto È giusto È giusto Eh non sai contare Marci Allora loco Ho perso la mia facoltà di contare Quanti te ne mancano? Attenzione Attenzione Missione completata Ma come mi sai Dimmi qual è quella dopo No No Non penso che lo farò C'è già un po' di ansia vero? Sì Perché immagino Perché immagino Che sia totalmente difficile Questa missione Ma no In realtà puoi farla Puoi farla facilissimamente Però ho trovato di diamanti Anche io Hai trovato di diamanti? Sì sono qua i diamanti No campione Ma a me manca ancora il ferro Ma ragazzo Servono Ma proprio 32 No 10 Quindi no 32 Porca miseria Sono abbastanza in effetti Sono troppi sono Ma no Ma tranquillo Che ce la fai Ok Tu ti sei fatto Ma tu stai facendo già La missione 3 Sì esatto Ma è facile È facilissima No è facilissima in realtà Sarà tipo uccidi Due scheletri Di qualcosa del genere No tranquillo È facile È facile Uncora peggio È facile No si sono buggati Che facile Ok ne mancano 5 Ne mancano 5 Ok 30 31 Ok ce l'ho fatta Mamma mia Mamma Missione 3 è completata Crafta l'interno Ma l'hai già fatta? Dove morire Eh sì l'ho fatta Ma scusa Perché non l'hai fatta subito prima? Perché avevo perso Perché avevo fatto Una cosa Una pala Ho sbagliato Ok ho fatto anche io Uccidi 10 zombie Ok Va bene Ma 10 zombie è impossibile pure Dai Ma porca miseria Ma come viene il bello adesso? Zombie Zombie Porca miseria Va bene E io zombie non ne vedo Cioè io a parte che non ho ancora trovato un mob Quindi fai tu Cioè Che ti devo dire? Ma che te lo dico a fa Ma che te lo dico a fa Fra poco ti appare davanti Fidati di loco No basta che non lo fai spawnare tu Che sto bene così Oh sento zombie in realtà C'è uno scheletro davanti a me Questo è sinistro L'estero Ok Eccolo Che stai facendo? Ok Ok uno l'ho ucciso Me ne mancano 9 Beh buono Me ne mancano solo 9 Ma non vedo altri zombie Questo è il problema No c'è l'ent Enderman no No l'enderman non lo vogliamo No l'enderman non lo vogliamo Uccide l'enderman Forza uccide l'enderman No non me la sento loco Intanto mi prendo i diamonds Qui c'è uno spider Qui c'è uno spider Qui ci sono i lapislazzuli C'è il gold Uscite i spect Ve lo concedo E come facciamo? Usciamo i spect Va bene E' gentile Ah perché è notte Ok Grazie Grazie ragazzo server Grazie ragazzo server Ma qui c'è del ferro qua in giro Ma che cavolo Ok Va bene Ok Va bene Però non ci sono Non ci sono scheletri Zombie Zombie Ma non ci sono zombie E' pieno di scheletri Cerca zombie Fidati che li trovi Loco sono dietro di te Non ci sono zombie Fidati che li trovi Vada ce n'è qua uno Ok Sto scherzando Non è vero Eccolo qua Zombie Zombie Dai capelli gialli Zombie Zombie Sì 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 Famello Che sei Sì Famello Sì Per non dire altre cose Sì Ok E ma dove trovo Non ci sono più zombie Ho avuto il cibo Non ho mai avuto il cibo Il cibo lo vorremmo effettivamente Allora a me mancano sette zombie Server Ragazzo Server Ci potresti cittare un pochettino di cibo Esponere anche un po' di zombie No no Quello non si può fare Quello non si può fare Ma ci espone A entrambi No no Non si può fare quello Loco Nonna con mezzo È tostissima Ma perché cibo crudo Ok Ho sei zombie da uccidere ancora Però non ne vedo Non trovo neanche uno Ti giuro ma veramente È pienissimo di stray Ma di zombie Sai perché Marci Perché Perché siamo Perché siamo Una penura in nevata Una penura in nevata Però non c'è neve No sono morto Ok però me la conto Ma quanto mi dispiace Mi servono le luci Le luci Ok loco Abbiamo un problema Oh zombie zombie Quanti te ne mancano a te Per sicurezza Dieci Ma è dieci Ma come è dieci Nove No Sono morto Ma mi hai ucciso Otto Mi sono ucciso Di nuovo le luci Di nuovo le luci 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 Ok grazie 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 Qua avevo trovato Uno zombie qua vicino Mannaggia Me ne mancano otto A me ancora cinque Me ne mancano Loco Zombie Dove siete Zombie Come fici questa sfida Con i zombie In parità No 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 Cosa no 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 Zombie Ok Ok Che è succeduto Ok ho ucciso un altro zombie Ma non ne trovo Non ne trovo Ok, ne ho un altro Me ne mancano tre, me ne mancano Tre, tre zombie Ti giuro, tre me ne mancano, dove sono? È che non li vedo Ok, ce n'è un altro lì Ma come è possibile? C'è uno stray, quello mi potrebbe uccidere Ok, me ne mancano due di zombie Sono qua, ce ne sono qui, sono due zombie Dove? Dimmi dove Ti prego, non ho bisogno Ok, prossima sfida Yes, uccidi cinque scheletri Ma non ci sono gli stray, gli stray valgono lo stesso? Sì, no, non valgono Mi spiace, devi andare da questo posto Ok, ma infatti non lo conta Zombie Eh, ma scheletri qua non ne possono spawnare, ragazzo server Mi sa che lei ha avuto una bruttissima idea, lo sa Ok, ce n'è uno invece di scheletro Mi mancano sette zombie Ok Ok Ho trovato una cosa incredibile Cosa? Ma perché mi hai ucciso? Devi riaccendermi le luci adesso Mi hai fatto perdere tempo Ma se mi metti tu No Che scemo che sei Sei veramente, guarda Sei Sei indefinibile sei Sei veramente indefinibile E luci Non si fa i fatti suoi I sassi No, beh, effettivamente ragazzo server Se sono stato un po' cattivo io qua Esatto Lui di parte comunque No, qua posso accettare Te Hai completato la missione Sì Mè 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 Però gli scheletri non li trovo in tutto ciò Troppi, troppi mob, signor server Che l'ettono Luci, Luci, Luci Luci Hai rotto di morire Allora, campione Non spawnano scheletri in questo posto, purtroppo Allora, facciamo così La passiamo bella sta missione Se no, siamo sette minuti a uccidere mob Allora Scheletro E ma ne trovi uno ogni morte di papa Semita sono morto io Ma non ti sei fatto lo scudo, scusami No Vabbè, ma sei scemo allora Cioè, sei proprio scemo allora No, no, non ti posso definire in un altro modo Dai, loco Chi lo dice sa di essere, specchio riflesso Loco, non trovo gli scheletri Allora, io farei un bel salmon skeleton No, non lo possiamo fare, loco Io posso No, non si può Io sì No, non si Qua ce ne sono Il server può No, no, qua ce ne sono Fammelo fare l'Egit, scusami No, non ci posso Bella Dai Bello tu l'Egit Le spalle gli arrivo e l'uccido Non hai capito, loco C'è un problema Ragazzo, server, sono spariti di nuovo Ma te li sta spawnando te? No, non me li sto spawnando io No, lui te li spuno a te Ok, uno l'ho ucciso Me ne mancano due, ragazzo, server Grazie Ma perché, ragazzo, server Hai aiutato solamente te Non aiuta anche me? Ma in realtà sta aiutando tutti Solo che spawnano qui al centro No, a me non spawnano Ancora no, sono dal centro di nuovo Sì, sì Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta, aspetta, aspetta Ora Ora, ora va bene Sì? Io lo sto facendo Legit Anch'io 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 lo fa Ma vieni qua al centro, loco Ne manca uno Vieni Mi sta spawnando qui apposta, penso Ok Ragazzo, server Porca misera, loco Sei cattivissimo Spona, spona No, dai, loco Non uccidermi, porca misera Non ti ho ucciso io Dai, loco Loco La smetti Ma è lo scheletro Vabbè, io non posso spawnare Posso spawnare gentilmente È brutto da vedere in video sta cosa, ok Ce l'ho fatta Ma come raccogli tre diamanti, loco Non ci posso credere Possiamo avere un piccone super mega potente, no, vero? Server, continuo a spawnare a scheletri gentilmente Che io sono ancora due Noi vogliamo il super piccone Super pickaxe Super pickaxe Mi serve, signor server Per favore Vieni qua, loco Te lo sommono io Vieni qua Vieni qua Grazie Summon skeleton No, aspetta, non uccidilo Un attimo Io non faccio più Ma guarda, ci sono due Me ne vado, me ne vado Mi devo fare Dimmi, cosa c'è? Se tu vuoi Io ho due diamanti Ok Ah, la cittiamo? Sì, sì Io citto Vieni qua, vieni qua Cittiamola assieme No, dai Cittiamola assieme, dai Tu non citti Puttali giù, puttali giù Puttali giù, shh Puttali giù, puttali giù Dai, loco Non posso, non posso Devo craftare più con il diamante No, no, no Non è vero No, dai loco Ti prego Tieni uno Tieni uno e basta Però Però vado giù Spectator Perché ti ho regalato un diamante Ho capito Ma non è che possiamo Cittare tutta la sfida Da parte che a me sono spariti i diamanti Eccolo qua Sono troppi mob Aiuto, aiuto, aiuto Aiuto, aiuto Aiuto, aiuto A volte nella vita può capitare queste strutture Aiuto, aiuto Ok, ho fatto la No, dai Craft al piccolo Ma il super piccolo Lo possiamo avere in qualche No, ti sei andato giù in Spectator Sei andato giù? E poi andò giù anche te Ma scusa, ma Io non ho capito Posso avere le luci accese, per favore, ragazzi? Ah, è rotto con queste luci Adesso mi cerco dove sono i diamanti Per bene Però non ne vedo diamanti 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 Ma scusa, ma non dovrebbero essere Di diamanti in questi posti? Diamantini Loco Dove siete? M, loco Ho trovato dei diamanti Perfetto Non ci sono diamanti Io li ho appena trovati Uno E due Perfetto Posso farmi anche Perché sono sfortunato? C'è la Formula 1 a Monza? Sì, sì Mi piacerebbe Questo video è un po' troppo cittato comunque Vai nel nether Sì, vabbè Ragazzi, ci vediamo in un prossimo video Da Marce Tutto Ciao a tutti No, no, no Come facciamo a fare la sua sfida Loco, scusate, esattamente? Eh, sempre Delle solite modi Questo video è il panico A me ce ne siamo resi conti Un po' troppo difficile Ragazzo, servono È un po' quel troppo troppo Questa volta Era impossibile da fare Allora, ma è che non è così difficile Provo a andare Cioè, basta che prendi del ferro Dell'acqua E poi nel nether Facile Sì, ma non mi ricordo come si facevano le... Come si c'era il portale Tu non te lo ricordi? A parte che serve anche la gravel Che non so dove sia Mannaggia, è vero La gravel l'ho trovata Gravel Vi mancano due sfide? No, ma abbiamo finito Abbiamo un minuto, abbiamo Intanto proviamo a fare il portale Io non sono più capace a farlo Allora, tu Marce, fai così Tu hai già un secchio per caso? Diccelo Ok, fai il portale Io ti porto la selce Ma non mi ricordo... Facciamo insieme Non mi ricordo come si faceva, loco Fallo a caso Come vuoi Come si faceva, aspetta Abbiamo dell'ossidiana Così Abbiamo l'ossidiana Abbiamo l'ossidiana Abbiamo l'ossidiana Sì, quella prossima Ci di 5 Blaze 5 Blaze Non so se è molto fattibile Pronto? Pronto? Allora, Blaze ci sono Sì Fattibile è un po' meno Ok Amico Blaze Ok uno l'ho ucciso Uno l'ho ucciso Ok Ma vola sto coso Quanti ce ne sono Ok No mi ha ucciso Mi ha ucciso qualcuno No Mi tipo da te loco Non è il momento Due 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 No loco loco Ne manca tre No Mi tipo da te Sì tipati tipati Son qua tipati qua Son qua dobbiamo farcela Ormai è diventata una sfida assieme È diventata Le luci le luci Ci sono Dove sono Dai dobbiamo fare almeno A me i Blaze Tanta secondi Non so dove andare Per i Blaze Amine loco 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 Non vedo Blaze Vedo solo il magma Il magma cube gigante Mi mancano due Mi mancano due Sto morto Ma dove sei Sto morto Ma dove sono sponati a te Scusa ma non sono sponati Sopra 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 Son qua loco Dieci secondi Vi aspettavo Son caduto Finisce Dio secondi Finisce 8 a 8 Dai ci sta Ragazzi No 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 Ce lo faccio Vi sia piaciuto Ci vediamo in un prossimo video No Da Marcipalla è tutto Ciao a tutti E ne mancava uno No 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 no